ridimensionare aree produttive, capannoni oggi dismessi o degradati, da costo ambientale, sociale ed economico a patrimonio da rivitalizzare attraverso la riqualificazione e riuso o demolizione. E questo è l'obiettivo del progetto Capannoni On Off, promosso da Assindustria Veneto Centro e realizzato in partnership con le province e le Camere di Commercio di Padova e di Treviso e il consorzio BIM Piave, presentato a Palazzo Giacomelli a Treviso. In Veneto si contano più di 92.000 capannoni industriali, 32.000 a Padova e Treviso, che coprono il 18,4% della superficie consumata, molti dei quali, il 12% del totale, dismessi e inutilizzati. Ciclicamente vediamo delle crisi a livello anche di... c'è stato il periodo dei capannoni, adesso anche delle aree commerciali, e quindi bisogna pensare anche a un riutilizzo e una riqualificazione. Quindi perché andare a costruire qualcosa di nuovo quando già c'è qualcosa di esistente che può essere riqualificato e rigenerato? Ovviamente entra il tema molto importante, che è quello delle infrastrutture, perché un'azienda tende a localizzarsi dove è meglio, ha un servizio migliore. Il risultato è un inedito big data con dati e informazioni per la prima volta connessi, normalizzati e disponibili in un unico geoportale che fa dialogare le banche dati di enti, pubbliche amministrazioni, multi-utilities, consentendo di completare la mappatura e di tenerlo aggiornato in modo rapido e intuitivo. Sono dati che abbiamo, ma che sono dispersi nei 1000 enti che hanno incapacità di connettersi attraverso quello che dovrà essere il ruolo della regione, che è l'aggregatore del dato, e che poi attraverso l'interpretazione di questo dato possa farlo ritornare anche attraverso geoportali puntuali come quelli che abbiamo visto questa mattina, che risolve un problema serio, quello della reperibilità di capannoni, ma soprattutto quello che riteniamo fondamentale per il Veneto, che è quello di non consumare più suolo. Nel corso degli ultimi 30 anni molto se ne è consumato, pensiamo che quello che oggi è il patrimonio che vediamo quotidianamente nei nostri territori debba essere utilizzato al meglio. Un esempio di sostenibilità e innovazione digitale che segna il passaggio dalla cartografia alla geolocalizzazione con l'obiettivo di rigenerare il territorio e che permette una gestione del suolo più razionale e sostenibile. Avere 14.000 metri quadri di spazio da coprire con il fotovoltaico, tramite le comunità energetiche si può dare un sostegno alla nostra economia. Se oggi la nostra economia è in crisi anche per il grande costo energetico, ecco la risposta: i grandi tetti di questi capannoni inutilizzati che diventano fonte energetica. Un lavoro di enorme valore che consente di supportare lo sviluppo economico, fornire servizi alle imprese, conoscere i valori di mercato e porre le basi per gestire la digitalizzazione e la semplificazione. Perché questo permette alle forze dell'ordine di avere una mappatura effettiva sui capannoni che sono veramente siti produttivi e quelli abbandonati o dismessi per il momento. Sappiamo che le mafie su questo ci campano perché danno buon reddito questo tipo di traffici. E più volte nei vari incontri istituzionali che ho avuto con le forze dell'ordine mi è stato chiesto proprio di avere questi dati. Adesso ci sono e quindi facciamo anche un servizio di tutela delle nostre realtà produttive.